Ben ritrovati cattoliche dintorni. Padre Michele Pischedda sarà il nuovo assistente spirituale della FUCI, la Federazione Universitaria Cattolica Italiana, un ruolo già ricoperto da Giovanni Battista Montini. Gli studenti, il personale tecnico amministrativo e i docenti l'hanno salutato in occasione della giornata del Sacro Cuore. Vediamo insieme il servizio. Padre Michele, ora inizierà il nuovo cammino a Roma. Cosa ti porti da Brescia a Roma di questi 4 anni passati nella sede bresciana? Sicuramente tanti volti di persone, amici che ho incontrato nei corridoi dell'università, nelle aule facendo lezione e anche nelle varie attività che il centro pastorale e l'università tutta hanno promosso in questi anni. È stata sicuramente un'esperienza arricchente, bellissima, nella quale mi sono reso conto di poter crescere insieme a tante persone che hanno condiviso con me questo periodo. E a Roma da questo nuovo incarico cosa ti aspetti? Ci sono già dei progetti? In questo momento sto cercando ancora di integrare un po' questa novità per la mia vita, soprattutto incontrando gli amici della Presidenza nazionale, con i quali abbiamo già da portare avanti le iniziative che erano state calendarizzate per l'estate 2011 e ho incontrato nell'ultimo weekend anche gli amici del Consiglio Centrale della FUCI che si è insediato e che ha dato avvio ai suoi lavori per il prossimo anno, programmando alcuni impegni a livello nazionale e anche a livello locale. Dottor Morgano, che auguri possiamo fare a Padre Michele che intraprende questa nuova esperienza ecclesiastica? Innanzitutto si occuperà, come noto, della FUCI, quindi l'augurio è sicuramente quello di realizzare ciò che deve fare, ma con la consapevolezza di poter contare anche su persone che sono particolarmente a riguardo impegnate e disponibili. Di conseguenza è anche l'occasione da parte mia, a nome anche ovviamente di tutta l'intera sede bresciana, di porgere non solo il saluto a Padre Michele e fargli un bocca in lupo evidentemente molto convinto, ma anche di ringraziarlo vivamente per quello che ha fatto in questi 4 anni. Suor Alba, lei ha condiviso in questi anni il lavoro di assistente spirituale con Padre Michele. Cosa ricorda di questi anni e della collaborazione con Padre Michele? Sono stati praticamente 4 anni molto belli, in cui abbiamo cercato di fare varie iniziative per avvicinare i ragazzi. Abbiamo avuto dei momenti di incontro, di preghiera, abbiamo avuto anche delle uscite ma con un significato particolare, culturale, spirituale e soprattutto ricordo il viaggio in Terra Santa che abbiamo realizzato lo scorso anno, che è stato davvero un momento di grazia sia per noi come anche per i ragazzi. Innanzitutto le sue lezioni, l'ho avuto come professore di teologia e le sue lezioni sono sempre state molto interessanti, molto vissute, anche c'è stata molta discussione anche con gli studenti, quindi non sono state lezioni frontali e quindi dal punto di vista della didattica l'ho trovato sono molto entusiasta di questa cosa. La sua presenza all'interno dell'università è sempre stata continua e anche la celebrazione della Santa Messa tutti i giorni era un appuntamento quotidiano con lui che sempre con garbo e discrezione si interessava di noi studenti e del nostro andamento. In questi miei primi 2 anni accademici ho avuto modo di constatare personalmente la sua serietà, la sua integrità e allo stesso tempo anche la sua cordialità e la sua disponibilità al dialogo e all'ascolto, e queste caratteristiche fanno di lui una persona veramente amabile, sensibile, e sono certo che tutte le persone che
che lo incontreranno nel corso del suo cammino futuro godranno della sua amicizia e della sua presenza. Si è parlato della relazione fra genitori e figli nella libreria della Cattolica in occasione della presentazione di un volume edito dalla scuola editrice. Vediamo cosa è emerso. Giulia Cavalli è l'autrice insieme a Mariella Bombardieri del libro La relazione genitori-figli. Perché avete deciso di scrivere questo manuale? Sì, è un libro che è rivolto ai genitori, vuole essere un libro che suscita delle domande, delle riflessioni, non è un libro che dà delle risposte su come si sta con i figli, è un libro che non vuole colpevolizzare i genitori, ma che vuole dargli fiducia nelle loro capacità educative e fargli intravedere anche la fiducia che si può avere nelle capacità di crescita dei figli. Quindi si pone come un libro di dialogo, di discussione, dove si alternano momenti di riflessione, momenti di racconti, a volte drammatici, a volte divertenti, delle esperienze che abbiamo vissuto con i genitori e con le famiglie, e si alternano anche poi delle attività formative da fare in famiglia, con altri genitori, proprio per condividere l'educazione, che è una cosa vissuta. Spesso i genitori non sanno quello che i figli fanno con internet, spesso i figli sono più informati dei genitori sull'uso di questi strumenti. Nel libro noi diciamo non dobbiamo demonizzare uno strumento come non dobbiamo demonizzare la televisione, ma dobbiamo renderci conto dell'età dei nostri figli, accompagnandoli, cercando anche di dare delle regole, perché sappiamo che i bambini o anche adolescenti non sanno sempre dosare l'uso di questi strumenti. Di sicuro apre la famiglia al mondo, può essere anche uno strumento di confronto in cui noi genitori ci avviciniamo a questi strumenti e cerchiamo di capire ad esempio perché ai nostri figli interessa così tanto. E ora spazio alla rubrica Libri in pillola di Silvia Francesca, che quest'oggi ci riserverà alcune magie. Una favola di quasi 500 pagine. I protagonisti sono 3 fratellini, Kate, Michael ed Emma, irrequieti e impossibili da gestire. Da più di 10 anni girano da un orfanotrofio all'altro, nella speranza però che un giorno i loro genitori tornino a prenderli. L'ultimo orfanotrofio dove approdano è Cambridge Falls, un orfanotrofio molto particolare perché la casa è disabitata, non ci sono bambini e il direttore, un certo dottor Pym, è alquanto strano. Un giorno in una camera segreta troveranno un libro dalla copertina color verde smeraldo e le pagine bianche, un libro magico che li porterà indietro nel tempo, proprio nel periodo in cui una crudele contessa russa ha rinchiuso tutti i bambini in una barca e ricatta i genitori perché sta cercando un oggetto magico, proprio l'Atlante di Smeraldo. Ce la faranno i 3 fratellini a sconfiggere il male e a riportare la pace nel proprio paese? Questo è l'Atlante di Smeraldo di John Stevens.
Questo libro ha pochi mesi, è apparso in Italia il 26 maggio del 2011 e il New York Times l'ha già classificato come uno dei 100 migliori libri di quest'anno. Come ci suggerisce il titolo, i protagonisti sono gli angeli, in realtà detti Nefilim, perché non sono le creature angeliche e dolci che noi conosciamo, bensì nascono dall'accoppiamento tra gli angeli malvagi caduti sulla terra e le donne umane. Quindi non si tratta delle creature angeliche e dolci che tutti conosciamo, bensì sono malvagi e oscuri. La protagonista si chiama Evangeline, che all'età di 12 anni verrà affidata dal padre alle suore di un convento, che provvederanno alla sua educazione. Quando la ragazza crescerà, deciderà a sua volta di prendere voti e diventare suora. Trascorrerà le giornate nella biblioteca del convento, dove classifica la corrispondenza. In un giorno qualunque, però, riceverà una strana lettera che sconvolgerà la sua routine. Spetterà infatti ad Evangeline aiutare gli angelologi a sconfiggere gli angeli malvagi. Questo è Angelologi di Daniel Trussoni. La scrittrice è Elisabetta Agnone, che ha scritto questa trilogia, e cioè 3 romanzi fantasy intitolati Il segreto delle gemelle, L'incanto del buio e Il potere della luce. La storia è ambientata a Fairy Oak, un villaggio nella valle di Verdepiano, dove gli umani convivono con persone dai poteri magici, i cosiddetti magici della luce e i magici del buio. La storia è raccontata da Feli e le protagoniste sono Pervinca e Vaniglia Periwinkle, 2 gemelle dal carattere opposto ma dall'aspetto identico. Oltre al carattere opposto hanno anche poteri opposti, perché Vaniglia ha il potere della luce, mentre Pervinca ha il potere del buio. Quando compiranno 10 anni sarà il terribile 21, cioè il nemico del villaggio, ad attaccare il paese, soprattutto le gemelle, per far trionfare il buio sulla luce. Ce le faranno le gemelle a vincere? Questo è Fairy Oak di Elisabetta Agnone. Anche per questa puntata è tutto, vi do appuntamento alla prossima settimana, come sempre il venerdì alle 20:45 su Teletutto. Per chi volesse rivedere i nostri servizi sono disponibili su YouCat. Grazie per essere stati con noi.